5, 4, 3, 2, 1, vai! 6, destra 5 e sinistra 4, subito, destra 4 più 30, sinistra stacca subito, destra 3 meno meno, destra 3 meno meno, inattento sinistra 2 lunga, 100 sinistri, destra 4 più 30, destra 4 più 30, destra 4 meno, destra 4 meno, per sinistra 4, in destra 3 meno, subito sinistra 4, subito sinistra 4, subito destra, subito sinistra 4, subito destra 3 meno, destra 3 meno, subito sinistra 3 meno lunga, due tempi, due tempi questa, subito destra 3 meno, in sinistra 2, per destra 4 più 50, al cartello sinistra 4 meno, attento subito, destra 4 meno lunga lunga, diventa 3 meno, attento subito sinistra 2, 3 meno diventa sinistra 2, ora sinistra 2, subito destra 3 meno, destra 3 lunga, stacca subito sinistra 2 meno, sinistra 2 meno, per sinistra 4 meno meno e subito, destra 4 lunga diventa 3, diventa 3 questa, subito sinistra 3 meno, subito destra 3 meno, subito sinistra 2 meno, gira, gira, subito destra 2 meno meno, gira, occhio, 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 sinistra 3 e subito destra 3 meno, subito Sinistra 2, 30 Sinistra 4 Per sinistra 4 più Per destra 3 meno Attento, subito sinistra 2, attento Per destra 3, lunga lunga, tieni, lunga lunga, tieni, 100 Stacca a sinistra 2 meno meno, 30 2 meno meno, 30 Occhio, ora a destra 4 meno Subito a destra 3 meno meno, attento Sporca, sporco qui c'è lo sporco Subito a sinistra 3 meno, 30 Dosso a destra 3 meno Scende, 30, scende Destra 4 Inattento, attento Sinistra 3 meno, sporca Sporca, 30 Destra 2 meno meno l'inversione qui 150, stai attento Qui si salta un po' eh Destra 3 meno Destra 3 meno, in fondo Subito a sinistra 2 30 sporchi Inversione destra Inversione destra lì Occhio Sinistra 3 meno sporca, 30 Sinistra 3 meno sporca, 30 Sinistra 3 meno E subito a destra 2 meno E subito a sinistra 2 Sale, subito Destra 2 E sinistra 3 E subito a destra 2 meno meno 30, attento Dosso lungo Dosso lungo Destra 4 In sinistra 3 30 Destra 4 30 Sinistra 3 Lunga lunga Chiude 2 Subito Destra 2 meno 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 la 2 Qui 30 Inversione sinistra Certo setto Occhio 50 Vai Accenno sinistro Per accenno destro Per sinistra 4 Per accenno destro 100 Aipini Destra 4 meno In sinistra 4 30 Sinistra 4 In destra 4 meno Sinistra 4 50 a vista In sinistra 4 meno Subito a destra 3 meno meno Subito Sinistra 3 meno Per destra 3 Per destra 3 meno scende Scende Per sinistra 4 Per sinistra 4 lunga In sinistra 3 meno In destra 3 meno meno lunga Per destra 4 stacca subito Tornante destro Subito tornante destro 50 50 a sinistri Stacca tornante sinistro Attento Destra 4 subito Sinistra 3 meno Destra 4 In sinistra 3 meno Attento Dosso Subito destra 2 Subito Subito destra 3 meno Bravo Attento fondo 50 Sinistra 4 In sinistra 4 meno 20 a fine Vai Attento Destra 2 meno meno Bravo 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 Grazie a tutti.